Il pomeriggio è riservato ai fagioli Abbiamo lezioni di fagioli Intuizione del fagioli Di viaggio interfagioli Di matematica di fagioli Cos'è la matematica? Non abbiamo case Dormiamo in una specie di nido d'erba Non abbiamo erba Abbiamo una specie di Biarzotta Mangiamo Ci mangiamo E poi facciamo dei giochi che ci fortificano Scusi Coglione Siamo veramente desolati Coglione Imbecille Mi scusi sono desolato Coglione Stavo parlando e Davvero Voleva Io le chiedo scusa La prego di scusare Coglione È una cosa terribile Che cosa? Ho detto? Che è davvero terribile Cinque persone su quattro Crepano di funghi alla crema C'è tua moglie che è bella E crocifiche Le vacche che ti regalano latte Burro Cancro E ideas Hai mai detto grazie alle vacche? Lei è Coglione Vacche Coglione Vacche Vacche Coglione Vacche Coglione Vacche Coglione Vacche Coglione Grazie Vacche Vacche Coglione Vacche Vacche Coglione